hai visto la qualità del video di oggi mia? un tos vecchio eri bellissimo figa sono anche esponato in mezzo a un prato pieno di canguri non capisco dove sono ma non sei nella lobby ma non hai il lobby aspetta mo ficco un razzo in culo ha la ps4 così va più veloce questo ragazzo allora tu madre il messaggio senti mi madre è una puttana si è morta ieri vabbè senti insidata bella ragazzi che è ronna e bentornati qui con le mi sono rotto il cazzo di fare questa cosa ormai ti tocca ormai ti tocca si dopo grandi difficoltà e cose impossibili oggi siamo tornati qui con la squadra quasi al completo quasi perchè comunque non è mai al completo perchè gente pacca se è al cazzo con altre corse croccantissime eeeh mu prendo fred scommetti che è più fred qui con noi oggi marza blur gabbo e dread eeeh sono andato dritto eeeh dove vai fratello e chi è sto scusa veron ah no mamma oh mio dio vabbè sono già non arrivato no perchè hai detto il tubo sono ubriato ma sono basito da quello che ho appena visto che bello bello è fare le gare da soli qua dietro vi ringrazio i veri amici e te lo sei tu che sei scarsa e vabbè e basta guarda do cazzo siete già tutti quanti e vabbè è bella è bella no vi ho volato io ho stradivari stradivari vi vedo anche una cosa incredibile ma perchè da primo lo devo sempre prendere nel culo non lo so mi sa forse due giri boh adredo però oooo ma che fa il tunnel quanto stai andare bene cioè caio sei un grande gabbo fammici la macchina prima di venirmi contro non l'ho fatto apposta zii devo rifare tutto il one ride gab è andata è andata è volata sta partita è finita no mamma è una bella ma no mamma ah ma cazzo ma c'è gabbo qua mamma che cazzo ma che cazzo oddio ma che roba ma c'è la epilessia ma so veramente ultimo ma son veramente secondo ma dove vi ho superato quando vi ho superato non me ne sono accorto fa che a me c'è contento quinto forse speriamo di no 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 margina non te preoccupate ma non sto capendo son terzo adesso oh mio dio tartaruga ninja oh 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 my god ma che cazzo lì cazzo lì cazzo raga 300 euro di spalle son finito bella un botto bella eh eh sono 0,90 seconda non l'avrei mai detto guarda che la vincerò io sta gara sono esploso scusa che buco ma questo è un attentato oh mio dio basta ma che sto la trottola bravi raga bravi raga scannatevi un po' se mi piace dura dura madonna troia prego oh marza oggi c'ha quattro parole nel vocabolario e tutte quante che troppo e due già le ha usate molto spesso eh ma perchè ogni volta che dico qualcosa che mi sto avvicinando mi schianto contro i muretti che non è giusto non mi piace mi schianto contro i muretti che non è giusto comunque l'italiano è una peculiarità del maestro ma sono io ultimo e non mi lamento come è possibile tu volare dai che ci vola uuuu dai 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 ti prego ti prego nooo fallito vabbè dai raga non ti è arrivato? no si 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 ma non ci credo sono quinto ma guardate tutto fatto apposta per farmi arrivare ultimo lì raga depressione depressione incoming mio dio raga io non capisco un cazzo di sta roba corri frate devi corri l'avrà fatto male qualcuno questo pezzo no tutti per perso ma risultamente no ma si è basito ma il cui si è andato? e risuccesso Odio Airbar! Capita sempre a me! Nooo! Dai! Oddio! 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 Campo, m'hai visto di mediasi? Sì, t'ho visto zero una trottola! Ah, io mi accontento, fresco! Ah, vabbè! Terza posizione matta! Perché ho fatto quella boiata? Perché non sono arrivato in quel cazzo di salto, è incredibile! Ah, J-Roll, mi stai ciucciando il cazzo! GTA da punto a punto! Qua la mia macchina è messa bene, comunque! Speriamo che non le abbia... Ah, cazzo, sono abitato a usare il rocket dietro, non c'è niente che mi dava una spinta ulteriore! Penso io andate una spinta, frate! E me ne ero troppo forte! Sì! Sto in acqua! Dai, ma c'ho la Italy GT beef qua! Siamo in macelleria, Marzia, l'hai presa! No, J-Roll, focchi! Doveteva andare, doveteva andare! J-Roll, sei un pezzo di merda! Dio, focchi un pezzo di merda! Evitavo il sorpasso! Oh my god! L'ho fatta malissimo, l'ho fatta brutta, l'ho fatta... Morto, morto, esplodo! Ho preso un albero! Guarda, come cazzo ho toccato! Eh, ho preso la stessa albero! Noooo! Did I disappoint you? Oddio me l'ha dato! Ho preso in una maniera incredibile! Ecco! Oddio, che numeri! Vai, arrivaci! Oddio! Eh, vabbè! Oh mio Dio! Gabbo, hai sfatto veramente un razzo! No, regà! Ma per i dove sono bloccato! No, ma non me l'ha dato! Ah, regà, io sto lanciando tutti i rorazzi! Anzi! Rovazzi, anzi! Oh! Oh! Ha obliterato Gabbo! Ha cancellato tutto! Mamma mia, a me dispiace, Gabone! Non volevo! Dai! T'ho preso! Ti l'ho dato! Eh, vabbè! Allora, quella madonna! Quanta... Però! Cosa? Non ho preso il G5! Basta! No, no, fine! Te l'ha preso, Ron! Non riesco ad andare dritto! C'ho il cazzo sto! Arrivaci, macchini! Ma dove siete voi? Ma in tutto questo? Ma come sono primo? Maschino! Teo, se li uccidi? No, Gabbo! Dovevo scaricarlo e basta! Ci hai provato, Gabbo! Non ci ho provato! Ho visto che non era la mia traiettoria! Lo stai per fare, Gabbo! Figlio di puttana! Lo sapevo! Ah! Ti ho preso, Teo! Non lo sapevo! Scusa! È che dovevo prendere i razzi! Figlio di troia! Muro! Muro! E niente! Ho preso un muro dei pietre! Vabbè, cioè... Un pietre che comunque è costruito con del mattone! Allora, io ti posso far saltare in aria adesso! Va, che figlio! Hai segnato la tua condanna! Che cazzo vuoi? No! Addio! Addio! No! Siii! Ok! Perfetto! Che cifra! Che figlio di cioccola! Che figlio di cioccola! No! Ma è schifo! Oh! Che fallito! Cado! Che fallito! Che fallito! Scusa ce l'hai provato prima! Girati! Macchina! Girati! In mezzo alla strada! Senza un senso! Ti prego! Per girare le macchine! Ma che macchina di merda c'hai, Marza! Alive! Oh! Terzo! Va bene! Guarda, poi non gira ma c'ho i muli che mi trainano! Non è un buon salore! La marza c'è una bistecca! Zero, proprio zero! Un scritto! Un scritto! Porco! Eccola! Oggi ci sarà il counter delle bestemmie di Marza in alto a destra, tipo! Si, ma sei troppo vestita, spogati! Contro il destino! Porca! Eh! Bestemmia counter! Sale! Eh! Niente! Niente! Ho preso la Tyrus! Eh! Sono rovinato! La descrizione era tipo... Vi siete mai sentiti di poter andare più veloci? No, eh! Sono rovinato! È sempre stata Tyrus! È brutta! Guarda! Ma capo! Ma che facevi? Oh mio Dio! Ma è strana! Ma è ambiguo! È Yanga! È Yanga! È Yanga! È Yanga! È un bambino! No! La Tyrus è disgustosa! Sì! VOLLA! Dove devo andare? Oddio raga! Oddio! Ma non atterrerò mai! Anche io! Sono staccato! Sto planando! WTF! Mi hai sentito troppo Batman! Oh! Oddio! Succede qualcosa di bruttissimo! No! Raga! Succede qualcosa di bruttissimo adesso! Gabbo! Gabbo! Non fai un cazzo! Oh mio Dio! È bellissimo! Ragazzi! Ucciderà qualcosa di irribile! Arrivaci! Ti prego! No! Che è stato figlio di puttana! Eh! Non t'ho fatta! Sì! S'ho atterrato! L'ho preso! Non ci arriverà mai! Sì! Non ci arriverà mai! Ma che c***o! Si! Si! Giabano! Giabano mi lasciare! No! Si! Lo ha tirato dritto! No! No! Vai piano! Oh mio Dio! Ma cosa? Te l'ho detto vai piano! Non l'avevo calcolata questa cosa! Ma Dio! Eh! Nice! Counter! Ma Gabber è ancora lì davanti! Tiratelo giù! No! Che è nella posizione numero 3? Io! Comunque che vita di merda eh! Solamente a me succedono queste cose però! Dread ti giuro sulla vita di Paki che non ti voglio buttare fuori! Se dovesse capitare! Paki esplose! E fu così che Paki morì! Do la spinta Bomber! Ah! Ah! So due giri? Eh si! No! No! Hai tempo di recuperare tutti quanti zio tranquillo! Gran atterraggio! Gran atterraggio! Gran atterraggio incredibile signori! Signori! Fazzesco! Si stravola! Attenzione perchè qua Sbrebbaz non ci arriverà mai nella vita! Ssh! Ssh! Maddio! Eh! Lion! Alternativa questa addirittura! Non ho capito! Madonna! No! No! Sono cascato! No! Sono cascato! No! Io che ce la facciamo recuperarle! Eh! Sono morti! Eh! Tira dritto! Tira dritto! Brava! Brava guccioletta! Sì! Sì! Bravissimo! Oddio c'è Gabby Squared qua! Eh! Io ero morto! No! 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 Stessa cosa con red! Non ti voglio buttare fuori! Siamo appaiati! Facciamo una cosa buona! Bravissimo! Così arriviamo pari pari pari! Non è detto però a me non ci buttiamo fuori! Ti prego! Uccidetevi! Uccidetevi! Qua è la prova se Gabbo è onesto o meno! Gabbo! Ma è un minimo! Stira mille euro Gabbo! Oh mio dio! Oh mio dio! Oh mio dio! Atterriamo anche a pari! Ma stiamo facendo uguale! Oh mio dio! Oh mio dio! Gabbo è troppo stretta per due persone questa metoda! È troppo stretta per due persone! Ah! Che passo io! Eh! Per il problema che Z è finita la gara! Eh! Fa niente va! Ti ho lasciato la vittoria! Grazie! Ah! Gentilezza! E fu così che lo uccise! No! No Gabbo tranqui! Tranchi! Chi è che l'ha fatto? Oh Gabbo! Hai fatto tutto tu Z! Non lo so fermo eh! Eri lentissimo! Perché eri così lento? Perché non ho preso il turbo! Bastardo! Eh! Vabbè! Va bene! Ma contento! Marza è volato! Marza mi sa che... Marza aumenta di uno il counter per favore! No! Non lo farò! Poi mi insultalo a me perché sto in silenzio figa di un Orion di zio Orion! Ma si è buggata! Non è che c'è! Vabbè vabbè! Maestro la prima gara mi hai detto? Mi stai ciucciando il cazzo perché ero dietro? Eh! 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 Non lo farò! No! Non bestemmio mai più! Marza! Ma che... Si sta bene a 8 gradi! Oh! Un po' come il campionato di Malagodo! Che dire? Oh! Oh! E' il gioco tra l'altro mi prende per il culo dicendo che io sono un campione! Grande! Dai! Chi è che prima che li butta fuori? Io teo! Vengo bullizzato da ogni corso io! Eh! Baretto! Bravi! Bravi ce l'avete fatta! Bravi! Che coglione! Ma non è la stessa cosa! Aiuto! Devo iniziare all'inizio! Bravi! No! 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 Non è il giusto... Volevo imitare! Uh! Ma è bellissimo! Dai! Non posso essere battuto dal maestro ragazzi! No! Allora! Allora! Gappo Modena è un passo! Qua c'è qualcosa che non va, secondo me il gioco vuol farmi perdere C'è lo script di FIFA C'è lo script di FIFA No regà, ho rotto il controller Come ho rotto il controller? Ho frenato e mi si è accesa la radio Penso che c'è qualcosa che non sta Eh non lo so Ci sono degli errori nei collegamenti Devo chiamare Ruloff Basta In ogni punto mi si gira la macchina Che c'ha l'olio sotto le cose L'olio dei freddo ci sta Non capisco Che cos'è l'olio di freddo? Che cos'è l'olio di freddo? Oh mio dio Quante cazzo le so regà sono un mostro Eh vabbè mi ha risuperato con il TN Oh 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 Ma manco sta arrivando Come potete sentire io sono in gabomode E cosa sono? Stai cercando di intercettare gli alieni? No è il rumore della mia macchina nel mio cervello Che tizze Fono a casa Freddo Il tuo atteggiamento non mi è piaciuto Ah non ci arrivo perché sono primo ma stai scherzando? No no Guarda quanto sta in gabomode il TN Fallito Dai sono qui niente da perdere siete morti Dio che no Si è topato da solo Io dopo una gara perfetta se questa qua non arrivo primo veramente parto io con il rosario Chi è il rosario? Amico del blur? È l'amico di blur quello che è Ma vai fuori pezzo de merda Che muori tu e il tuo canale di merda figlio di troia Oh no L'amicizia quella vera Sta per giustificare la tua bestemmia Guarda la bestemmia adesso raga senti la bestemmia adesso che arriva perché lì non ci arrivo Guarda Guarda che non ci arrivo Guarda che non ci arrivo Uuuu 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 Aaaaaaah ci sono arrivato Gabbo Non mi avrai mai figlio di puttana Godo Sii Mastardo Sembrava una remasterizzazione di truce baldassi Ma a fine del primo giro ero quinto eh Sei forte allora Marzo ma che cazzo fa lo scorretto Vai Giamma Giamma vai Oddio no mi stai soberando Grandissimo Comunque signori è stata combattuta oggi Ma la gara Marzo ha combattuto un botto Meritevoli di 30.000 like per le gare anche settimana prossima Ma è salmo Noi vi ringraziamo vi salutiamo Vi ricordiamo sempre di lasciare un bel mi piace e tutto quanto Alla prossima Vi darò un mi piace Ciao vabbè Bella Ciao Vaffanculo Di scemo Oh il counter